Il momento di ritorno di Região L'aglio del Regio di Regio Mitra la palla di Sandello Se volessi venuti a scuola Fosse il corrente Da cappatocia tra montagna e protose Capistelli ci arriva alla scena Da fuci non si acc Pu-le scarpe Di quando si spiva niente La canistra se lotta per il spaz ma come il tuo annanzo sto per la cena, passora la canna cuace tutta l'acqua e ci prende il suo ascolto. All'isera conviene che si esaggia, fa zia, somma e fa due cascate. I cireni del paese ci piace impiegare e si smiccia le ponte l'acqua calata. Dalla parte cipranea, come faccia, si attocca le sacche che è tutto inserciato. Qua ci stracca la via Cassini, si apporta da noi e si accoggia alle canne. con la prugna, se sciacquo il sole, stanno molto siede alle mare e poi quando mi hai visto un ubriacato d'arte se scende le mani si fa chiamare il dame, con l'osso sudato a tanto crescere. Patricio Luigi, Alini Aldo, Alini Leandro, Alonso Antonio, Alonso Nino, Alonso Pierino, Alonso Pierino, Alcobelli Pietro, Antonelli Tiorini, Antonelli Franco, Antonelli Sture, Antonini Dario, Avella Federico, Balgazzarri Antonio, Balgazzarri Antonio, Valentieri Giovanni, Bartolomucci Enzo, Bellisario Liviano, Tremete si dice in isolano, si si si, Tremete ricche, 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 come si dice? Tremete ricche, tremate ricche, tremate ricche, e qui anche ce n'è un'altra, eh? Sì, stiamo facendo uscire quello che è, quello che ho fatto all'epoca con i ghiotti, Il vecchio scolpito, si, eh... proprio.. vero e sacco, Flore e Fabrizia, Gabriele Arno, Gabriele San, Rolfreda Franco, Bucchetti Piodoro, Machaccia Ine, Magnetti Maria Giuseppina, Mancini Amedeo, Mancini Loreto, Qualtieri Angelo, Cerduti Vincenza, Staglione Domenico, Pezzini Maria, Tomasio Emanuela, Convetta Enrico, Convetta Cinco, Urbano Angelo, Urbano Franco, Urbini Gianni, Valente Giovanna, Valente Vicente, Benafo Sant'Ambi, Calpi Assvedo, Villa Adorno.